Bentornati su Medicina Regione Lazio. Oggi parliamo di odontoiatria, però parliamo di odontoiatria toccando l'argomento bruxismo, stress, concetto di base stabile. Poi ve lo andremo a spiegare attraverso questo incontro che faremo in questo contenuto insieme al dottor Piernatale Civero, odontoiatra esperto in ignatologia e riabilitazione complesse Smile Doc. Benvenuto dottore. Grazie dottore per essere qui con noi. Allora, io entrerei subito nel vivo. Ecco, cosa significa concetto di base stabile in un ambito proprio di bruxismo? Nel corso del tempo ci siamo accorti che diversi pazienti lamentavano problematiche estetiche, lamentavano problematiche di occlusione alterata tra destra e sinistra, delle problematiche di apertura, delle problematiche di click all'articolazione e soprattutto notavano che alcuni lavori, seppur fatti molto bene, delle cure tendevano a durare di meno. Siamo andati ad approfondire e ci siamo accorti che questa problematica spesso è associata a una questione di mancato equilibrio della mandibola, perché la mandibola dobbiamo un po' immaginarla come un'altalena che è collegata tramite i muscoli al cranio. Di conseguenza, se questa altalena ha un lato un pochettino più tirato, che nel caso nostro sono i muscoli, avremo un muscolo che tira di più e un muscolo che tira di meno. Questo che cosa può portare? Che durante la notte questa alterazione di posizione faccia sì che la mandibola, in un tentativo di rimettersi in equilibrio, tenda a fare dei movimenti destra-sinistra nella ricerca di una posizione stabile e rilassata. Se in questi movimenti tende ad incontrare dei denti, li può storcere, li può allentare. Se sono delle riabilitazioni, le può rovinare. Di conseguenza anche una cura fatta bene può durare di meno. Certo, quindi poi in quel caso ovviamente non è colpa del dentista se chiaramente il lavoro, ovviamente la cura non è stata fatta al meglio, ecco. È soprattutto un problema proprio strutturale. Sì, perché in realtà è la mandibola che ricerca questo equilibrio tramite il bruxismo. Questa potrebbe essere una delle cause e di conseguenza, partendo da questo presupposto, abbiamo deciso di prima mettere in equilibrio la mandibola, metterla in uno stato di rilassamento e poi procedere con riabilitazioni complesse che spesso si rivolgono a tutta la bocca tramite l'implantologia completa di tutte le arcate o di un'ortodonzia avanzata, per ottenere poi un risultato che nel tempo è sia più estetico ma anche più duraturo. Ecco, qui chiaramente abbiamo detto il bruxismo. Ovviamente chi ci sta seguendo si chiederà, ma il bruxismo che cos'è? Uno ne sente parlare, ma poi però diciamo all'atto proprio pratico di che cosa si tratta? Il bruxismo sono quei movimenti che sono involontari da parte del paziente della mandibola, che è la parte mobile della bocca, che cerca una situazione una posizione di stabilità. Questo può nascere da diverse cause, per diversi motivi può originare. Ci possono essere motivi di ordine psicologico, motivi di tipo occlusale, ce ne sono tantissime di origini, però tendenzialmente ci siamo accorti che una mandibola parecchio deviata non sta bene perché i muscoli tutti attorno non lavorano in modo equilibrato. Soprattutto ci dobbiamo ricordare che la mandibola nella parte superiore la percepiamo per i muscoli che indolenziti, però nella parte inferiore, essendo collegata a dei muscoli e quindi poi all'osso ioide, da cui poi è collegato alle spalle, sì. Questi muscoli, se sono asimmetrici, possono portarsi appresso anche un pochettino degli atteggiamenti e quindi far rientrare questioni di tipo posturale. E qui entra in gioco l'esperto in ignatologia. Che cos'è la ignatologia? La ignatologia è una branca dell'odontoiatria poco conosciuta e poco diffusa, ma di cui soprattutto la popolazione di sesso femminile soffre di problematiche ignatologiche,
che è lo studio dell'articolazione mandibolare e quindi i riflessi che porta a livello di occlusione. Quindi quando la mandibola lavora bene e si trova ben centrata nei rapporti con il cranio, non sentiamo i click, è libera, i muscoli tendono a stare rilassati e tutto quello di cui abbiamo parlato non si presenta, perché il paziente si trova in equilibrio, la famosa altalena che finalmente ha trovato un punto di stabilità. Dottore, le faccio fare una risata. Quando ero adolescente andavo dal mio dentista, no? Leggevo ignatologo. Sì. Io pensavo che fosse esperto, no, di denti per bambini, cioè addirittura ignatologo. È assurda questa cosa, mi piace sempre raccontarla quando incontro un odontoiatra. Perché è una figura no, questo sono un ignatologo, non mi piace pensare, no, il gnagnè del bambino, forse non lo so. Pensavo fosse magari il dentista proprio specializzato sui bambini. Bene, ecco, invece riguardo proprio alla posturologia applicata all'odontoiatria, per quanto riguarda quanto sono legate? La posturologia, nel corso degli anni mi sono accorto sempre di più che c'è una connessione, ad esempio banalmente osservando i bambini, quando li andavo a curare, che in concomitanza della risoluzione di affollamenti o problematiche di tipo occlusale, problematiche di denti storti, con determinati apparecchi e nella risoluzione di casi specifici ottenevamo la scomparsa dei mal di testa. Quindi questi bambini fortunatamente poi le mamme erano contente anche loro, perché c'era un mal di testa anomalo che non riuscivamo a comprendere ed era collegato da una cattiva occlusione. È vero che appunto cattive occlusioni, fenomeni diciamo proprio legati, no, anche all'aspetto mandibolare, possono comportare anche problemi muscoloscheletrici, anche a infortuni, no? Questo capita agli atleti. Sì. Tant'è vero che oggi molti atleti professionisti sono seguiti proprio da un ignatologo. Sì, ci sono stati casi famosi di atleti, ci sono ancora di atleti che fanno terapie ignatologiche anche durante le performance per mantenere questo equilibrio, perché la mandibola, essendo poi collegata tramite i muscoli del collo alle spalle, può portare delle torsioni e direttamente poi delle variazioni di carico, e tutto questo poi si riesce poi a incrociando gli studi e le collaborazioni con figure come l'osteopata, sì, il chiropratico, attraverso la kinesiologia, si riescono poi a ritrovare soluzioni globali per il paziente, e quindi col passare del tempo diciamo è diventata una questione sempre più appannaggio di tutti, mentre 20 anni fa sembrava che la bocca fosse scollegata dal corpo. Sì, è vero, sembrava un mondo a parte. Poi vabbè, tutte le varie problematiche che possono insorgere, no? Chiaramente da situazioni chiaramente dentali ovviamente non curate, no? Quindi chiaramente tutta una serie, anche problemi cardiovascolari e quant'altro. Sì, ci sono tantissimi collegamenti, è vero. L'articolazione è collegata con tantissimi neuroni a livello della zona posteriore inferiore del cervello, senza entrare in nomi che poi diventano un pochettino che possono andare a influire sulla stabilità, sulla forza e sull'equilibrio del paziente. Ecco dottore, cosa significa stabilità ignatologica preventiva e cosa si prefigge? L'obiettivo qual è? È prima di curare il paziente ritrovare questo famoso equilibrio, sì, liberare la famosa altalena, farle trovare un punto di equilibrio per mettere le migliori basi per una riabilitazione complessa. Così quando poi andremo a mettere degli impianti o fare dell'ortodonzia, noi avremo l'altalena stabile e potremo a quel punto poter mettere degli impianti, ricostruzioni, allineare i denti per garantirci un risultato più stabile nel tempo, perché sapremo che quella mandibola non cercherà durante la notte e durante il giorno di
un pochettino di scappare da quella posizione. Sì, certo. Cercare chiaramente, no, il suo equilibrio a modo suo, Sì. che poi alla fine chiaramente non è poi quello auspicabile. Bene, dottore, prima di salutarci vado a dare qualche contatto utile per il pubblico, il sito web, quindi potete dare un'occhiata a www.smiledoc.it, poi ci sono tutti i vari account, Facebook, Instagram, YouTube e TikTok, sempre come SmileDoc. Oppure potete mandare anche un'email a questo indirizzo, quindi per qualsiasi curiosità, ulteriore informazione riguardo all'argomento che abbiamo trattato, info@smiledoc.it. Io ringrazio il dottor Piernatale Civero, grazie. Grazie a voi.